1.195, Roberto! 1.196, Siamo! 1.197, Jaffi! 1.197, il Big Bull, Gheri! 1.1923, Siamo! 1.1924, Siamo! 1.1925, Siamo! 1.1933, Donino! 1.1987, Antonio! 1.198, Rodino! 1.196, Siamo! 1.1915, Dimenticino! 1.1990, Davide Sanzon con 1.21, Juton Agatono con 1.55, Gabriel Barbosa con 1.96, e Gabriel Barbosa con 1.96, 3.209, Siamo! 1.1995, Giovanni! 1.1995, Giovanni! Grazie a tutti.